No, io voglio una spiegazione. Io voglio una spiegazione. Ma è mai possibile che a me mi stanno succedendo meglio disgrazie? Io non posso cambiare più, guarda, non posso cambiare più. Ma perché proprio con me, tu pigli, proprio con me? Con me che venga una famiglia religiosissima. Io ti tengo a mia zia che organizzava i pellegrinaggi per Padre Pio. E te tu mi fai questo a me, mi fai? No, io c'è una spiegazione. Io a casa non me ne vado se non hai una spiegazione. Uè. No, mica stavo gridando che... No, ho alzato un po' la voce, ma data la lontananza, forse chi si sta facendo qualche altra cosa. Sì, ho chiamato che... ho chiamato, volevo sapere com'è sto fatto, che a me mi stanno succedendo disgrazie a presto, guarda. Io non posso cambiare più. Io bestemmiavo. No, guarda, ti sbagli che... Non ho mai bestemmiato. E quando è che oggi bestemmiato? Mi ricordo. Sì, mi ricordo. No, non sono stati. Sì, mi ricordo, ma non sono stati. No, è stato l'amico mio, guarda. Stavamo tutti e due, E lo so, tu stai in ogni luogo, ma si vede che si vede spalla e non ne viso. Ma no, non sono stati. Ma ti giuro, non sono stati. No, è stato lui, guarda. E chi lo tiene stupizio ogni tanto che si mette. Dice la zitta pure, stai zitto che chi lo so piglio con me. No, è stato lui, guarda. E mettiamo pure che fosse stati, niente di meno tu ti scateni questa maniera. Io non posso cambiare più, guarda. Sì, ma tu in fondo sai quando ti stimo, no? Venga a messa tutte le domeniche. Ogni domenica sono in chiesa. Vabbè, aiuto a prendere un film sporco, ma oggigiorno i film sono tutti quanti così. Non hai visto però che appena sono uscito dal cinema, 2000 lire a chilo povero. 2000 lire a un povero, mi pare a me che... Aggi di subito da mio padre. Chi non mio padre? Oh, però tu mi controlli allora, scusa. Non lo so. Mi sta in cuore proprio. Sì, ma guarda un poco pure all'altra, ci piace. Pare che ce l'hai proprio con me, su fatto. Sì, ma guarda pure all'altro, non guardare solo a me. Sì, ma in fondo nessuno è perfetto, ognuno tiene le cose. Non lo so, tu sei perfettissimo. A parte il fatto che tu pure hai fatto i sbagli tuoi, secondo te l'ippopotamo è bello? Le combinate che la maniera, l'ippopotamo. Lascia stare. Ma ti pare bello che chi la sta sempre dall'acqua e che la maniera combinata? No, pure l'elefante. Sì, l'elefante l'ha già sentito proprio che si lamentava. Si lamentava? Non lo so. No, diceva, guarda a me come mi ha combinato. Ecco, il fatto che ci ha messo quella cosa annanzi all'elefante. Sì, ma perché ci ha messo quella cosa annanzi all'elefante? Sul fatto è che bello fatto. Volevo fare serpente, volevo fare. Fai fatto prima gli esperimenti a parte, scusa. Ma no, per piacere. Ma è logico. Ma se tu ossessioni nell'elefante, vuoi fare serpente, ti viene l'elefante con il serpente qua, no? No, si fanno a parte, sì. No, tu tenevi l'eternità, annanzi, con calma. E facevi le cose per me. No. Secondo me ho voluto fare un poco spaccone. Non lo so, qualche scommessa tenevo, qualcosa. Ma non so cose che si fanno in da 6 anni, guarda. Ma lascia... vabbè, chi sono animali. Che significa sono animali? No, che poi pure gli uomini si lamentano, Sì, l'ha già sentito proprio che si lamentavano. Dicevano però io pure hai sbagliato. E tu non ne senti perché chi ne parlano tutti così, si lamentano. Non lo so, dicono che tu hai fatto tutte cose a favore del ricco, che il povero è destinato agli all'inferno. O il povero ha da fare per forza peccato. O fatti dei comandamenti. Non desiderare la roba d'altri. Ma passano ricco all'emme vedi, che te ne ha desiderato il me, scusa. O vai è sempre un uosto, no? Ma lascia stare su cose. Non desiderare la donna d'altri. Tu la conosci a mia moglie, no? No, siamo d'accordo. Siamo d'accordo che se hanno fatto lo mio. Sì, me lo dovevo guardare bene prima io. Siamo d'accordo? Sì. Non fornicare. Che significa non fornicare? Tu sai che io oggi fornicate senza sapere? No, non lo so. No, io pensavo al formicolo, guarda. Pensavo al formicolo. È venuto in un periodo che camminava così, sai? Me l'ha già visto brutto, lascia stare.
Ma no, ma non lo so. Ma non lo so, dice forse che si ci tiene particolarmente per formiche. Ma che ne sai? Sì, ma perché hai scritto non fornicare, scusa? Ma tu spazio ottenivo, no? E le tavole erano grosse. Invece non fornicare scrive non fate quelle... Cioè, non fate quelle cose... Non fate quelle cose sporche, così capiamo tutto quanto, però. E tu ti metti a scrivere non fornicare. Ma chi è che capisce non fornicare, scusa? È difficile. No, no, io sono calmo, guarda. No, io sono calmissimo. Sì. No, casi ci sono, casi stai nervosendo, sei proprio tu, E io ti vedo tutto arrangiato, tutto... sei tutto innervosito. L'età. Lascia stare, che tu pure quando eri giovane era così, Subito ti innervosi. Come no? Che la povera guaglione, per si mangiare a me, facesse succedere lì e Dio, allora stiamo calmi tutti quanti. Stiamo calmi, no, sì. Va bene, ma allora stiamo calmi tutti quanti, scusa. Anzi, ero venuto qua per parlarti proprio di un'altra cosa. Io tu volevi parlare proprio di una tua fatica. Che Dio, uno sta parlando, chi se ne... Sì, agita è che Dio, ma... No, è che Dio mica è una bestemmia. Ma no, la agita in 12 scorsi. No, io non tengo niente a... No, io sono buono così. No, me ne vado. No, io non tengo niente a me lamentare. No.